Vino c'è il fallo! E' libero! E' libero! E' libero! E' libero! E' libero! Dai è libero! Sei pazzesco, proprio pazzesco! E' libero! Sì, bravo! Dai, siamo due campioni! Tira Dani! 8 dietro! 8 dietro! Vai! Dai! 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 Dicinieri! La vera da che c'està! E' un segretario! Andiamo a questa! No, no! Una altra parte! Brava! Brava! Bravo! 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 Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni.